I Maneskin, a distanza di un anno di vari pellegrinaggi per tutto il cosmo, durante i quali hanno raccolto riconoscimenti di ogni genere, quindi dalla vittoria dell'MTV Music European Awards fino ad arrivare all'apertura dei Rolling Stones. Voglio capire come si fa, cioè mi immagino che o spacchi veramente o i Rolling Stones non ti ci vogliono tra le palle prima di un loro concerto, quindi ecco, hanno fatto abbastanza l'impossibile, tant'è che il credo, anche fra gli addetti ai lavori, credo di poter dire, è che se sei un rockettaro difficilmente raggiungerai il mainstream, del resto quella terra appartiene di più ad altri generi musicali, al pop, al rock pop, forse a qualcosa di punk, ma soprattutto alla musica dance, alla musica elettronica, no? Del resto ogni anno abbiamo il nostro super successo internazionale in stile reggaeton, mentre invece non abbiamo certamente ogni anno un brano rock che spacca nelle classifiche. A maggior ragione se sei italiano. Se sei italiano dovresti proprio, come dire, lasciare perdere. Niente di più gratificante il fatto che per l'appunto queste credenze loro le abbiano massacrate con un anno di carriera. Attenzione, non è un anno di carriera, e qua il primo argomento. Loro hanno fatto tante cose, hanno cominciato con il suonare per la strada, poi hanno ottenuto un ottimo risultato a X Factor e furono anche criticati perché ancora non erano molto bravi magari dal vivo, del resto erano giovanissimi e magari si emozionavano anche molto, erano le loro prime esperienze. Poi sono arrivati a Sanremo, hanno spaccato a Sanremo perché tutto si può dire meno che non abbiano avuto la forza di tenere quel palco con sicurezza, e adesso sono ritornati dopo aver girato il mondo intero e chiaramente, come dire, l'esperienza si è più che completata, seppure rimangono dei ragazzi, hanno visto delle robe che la maggior parte di noi neanche se le sogna, quindi è passato sotto gli occhi di tutti. I Maneskin sono diventati una realtà forte. Qual è stato il loro segreto? Qua si va sulle opinioni. Ci sono delle cose che posso individuare, che posso condividere. Primo, il frontman spacca dal punto di vista dell'immagine, è molto bello, ok, quindi è molto fortunato, è molto bello, e sicura tantissimo, ci tiene tantissimo la sua immagine, come del resto tutta la band. Io noto questa cosa, però Damiano secondo me è veramente un frontman forte, penso che anche loro siano d'accordo con me. Hanno un frontman con i controcoglioni e quindi lui davanti è una sicurezza. Ahimè, ho parlato di immagine prima di tutto, sì l'ho fatto, la loro immagine è fortissima, frontman e il resto del gruppo, ma proprio perché essendo un progetto che vuole avere, immagino, questo slancio così mainstream, l'immagine è importante, più importante della musica di primo acchito. Cosa significa? Significa che se io vedo su Instagram una bella foto, ne vedo miliardi tutti i giorni, insomma comunque tante tutti i giorni, se vedo un'immagine forte mi incuriosisco, vado ad aprire quella realtà e vado magari poi a scoprire la musica. Ecco perché in questo senso, cioè nella musica mainstream, l'immagine è così importante, perché è il biglietto da visita, è la stretta di mano, e loro questa cosa qua ce l'hanno. Se così non fosse stato, sicuramente non avrebbero avuto il successo che hanno avuto, ma non perché non sarebbero stati altrettanto bravi come musicisti, ma perché quella cosa lì, per arrivare nel mainstream, è fondamentale. Vado quindi a concludere il discorso dell'immagine. Gli altri li tengono botta, tutti. La bassista, molto carina, molto bella e assolutamente sfrenata anche da un punto di vista, cioè molto disinibita. Le foto sono altro che osè da parte di tutti, però di una ragazza così, con questo cappello biondo, questo viso potenzialmente innocente che poi veste comunque i panni della diavolessa, ok? Batterista, personaggio anche lui, bel ragazzo, bel fisico, insomma, come dire, il batterista è quello che sciupa le donne, no? Ecco, anche in questo caso mantiene la regola, ci siamo. Il chitarrista invece è quello un po' più buffo, è meno figo, è quello che funge da piatto della bilancia, ok? Alleggerisce un po' il tutto da un punto di vista sempre di immagini, nel senso che mentre gli altri sono tutti così, lui ha la faccia più buffa, è un po' più scazzone, proprio anche nei modi, e secondo me fornisce un bel equilibrio, cioè sono tante personalità in qualche modo diverse, quindi è divertente andare a
sfogliare le loro immagini, e questo è un particolare molto importante. Continuo per la via dell'immagine, ma poi parlerò chiaramente della musica, è quello che mi interessa, però l'immagine dei Maneskin è molto molto forte e vale la pena analizzarla. Le loro scelte estetiche ricalcano, a mio avviso, in maniera abbastanza ispirata, molto di David Bowie. In questo senso si fanno veicolo di un messaggio molto positivo. Il messaggio è il seguente: ognuno oggi ormai deve avere la libertà di scegliere il proprio orientamento generico indipendentemente dalla propria genetica. Che cosa significa? Significa che devo potermi vestire da uomo o da donna indipendentemente che io sia uomo o donna. Posso amare un uomo o una donna indipendentemente che sia uomo o donna, e posso cambiare idea giorno dopo giorno. Questi sono i tempi maturi per accettare questa cosa, per cui il fatto che loro si facciano portavoce di questa cosa, che lo manifestino con il loro modo di vestirsi così androgeno, così libero, secondo me è una cosa molto positiva. Loro sono un frutto dei loro tempi, maturo per essere assaggiato, gustato in questo momento, e questa per me è una cosa molto bella, e che se è stato proprio questo il motivo, o comunque una parte importante del loro successo, una fetta importante del loro successo, se viene da questa cosa, per me è una cosa bellissima ed è giusto che sia così. Parliamo ora di suoni e di musica. La voce di Damiano. La voce di Damiano è super riconoscibile, è rock perché è una voce a tratti anche distorta, e questa è la cosa che a me interessa. Feci già un anno fa un video sulla sua voce e mi ha fatto fare 100.000 visualizzazioni, dove spiegavo praticamente come riesce a ottenere questo suono. Qualcuno di voi mi ha detto: ma si sente che lo fa anche quando parla? Non è vero, perché io le interviste le vado sempre ad ascoltare e la sua voce mentre parla è pulita. Proprio ieri sera ha cantato Coraline, non so come si pronuncia il titolo. La strofa è completamente pulita, come del resto quando canta Marlena, come del resto quando fa le interviste, per cui ha una impostazione, uno schema sinaptico. Può avere qualsiasi genere di predisposizione, che sia genetica, fisica, mentale, che l'aiuta a fare quel suono lì, ma ciò non significa che noi non possiamo farlo altrettanto. Io riesco a fare qualcosa di molto simile, anzi credo proprio che la sorgente sonora sia quella, poi non vado a fare l'imitatore, però se devo assestare, se devo impostare il mio corpo a livello pneumofonico per fare vibrare la sorgente, le corde vocali e le false corde in quel modo, lo so fare, lo si può insegnare. Sottolineo che queste informazioni, i training non sono su YouTube, i miei training per imparare a fare questi suoni sono su Patreon, e quindi se vi interessa vi lascio al solito tutti i link, andate a darci un'occhiata. Sono un 12 euro al mese, spesi vi giuro bene, potete anche chiedere il rimborso se poi non vi trovate bene, ma lì dentro metto tutti questi training per imparare a fare queste cose, proprio questo genere di suoni, cioè delle distorsioni intonate. Poi chiaramente c'è di tutto, nel senso che lo aggiorno mensilmente e metto argomenti inerenti al canto a 360 gradi, ma la mia specialità sono proprio le vocalità distorte. Quindi ecco, quello che mi viene da dire è che lui sa fare quel suono e sa accenderlo e spegnerlo, un po' proprio come il grande Chester Bennington di cui parlo tanto, che non è stato il primo a distorcere i suoni, ma è stato il primo a rendere evidente che il suo suono fosse ora pulito e ora distorto. Aveva dei clean, dei suoni in voce pulita molto puliti, molto belli, e poi a un certo punto sembrava come se fosse un chitarrista e schiacciasse il pulsante, il pedale della distorsione, e il suono cambiava e diventava distorto. È la stessa cosa che sento da parte di Damiano. Quel suono spacca, ha trovato una modalità di farlo su una tessitura un po' più comoda, che si sente proprio la vibrazione delle false corde che vibra la metà della frequenza delle vere, e quindi si sente questo suonone grosso. Cioè, se voi sentite la sua voce nelle strofe, è la voce di un ragazzo, non è neanche particolarmente corposa, non è la voce di White Buffalo, mentre invece su quella tessitura acquista quel ringhio, quella caratteristica che lo fa sembrare proprio un animale più grosso, va bene? Quella è la sua forza, e secondo me
tanto del loro successo sta nel timbro suo, non solo nel timbro, anche proprio chiaramente nella scelta melodica, nello stile, come va a interpretare nei brani, nelle linee melodiche, però il timbro indubbiamente fa proprio tanto. Qualcuno di voi mi ha detto che la voce sua è nasale. Non è nasale, non ci confondiamo. Nasale significa che il palato è messo in posizione intermedia. Ma uno parla in questo modo qui. Ok, ora qua lo sto esagerando, ma non è un suono nasale, è un suono proiettato. Vuol dire che la laringe è nella posizione più alta. Ecco perché sembra di andare che il suono gli vada nel naso, ma in realtà non va nel naso. Quello che noi percepiamo, questa idea di naso che percepiamo, è effetto dei nostri neuroni specchio, cioè viviamo la sensazione di vibrazione in maschera che lui ha perché alza molto la laringe, non è nasale, è molto diverso la nasalità, ok? Quindi per capirci il suo suono è sì composto, vibrazione aperiodica delle corde vere combinata alla vibrazione delle corde false, quindi questa roba qua, e poi laringe alta per proprio percepire il suono in maschera. Quindi viene una roba del genere: begging you, so put your loving hand now, darling. Non so se questa è la tonalità. Ora, quale sarà il futuro dei Maneskin? Possono fare quello che vogliono, hanno raggiunto l'apice, quindi adesso spero che possano dettare loro legge. Non ho idea di cosa debbano fare e cosa possano fare, perché comunque insomma avranno sicuramente delle responsabilità. Parlo per me, a ora io non me li ascolto in macchina, cioè non mi metto su un brano dei Maneskin per godermelo, perché sono comunque troppo commerciali, cioè sono molto molto pop e poco rock. Per assurdo le ballad sono un po' più particolari, un po' più elaborate, però ecco, credo che abbiano l'organico, la forza, le idee per fare qualcosa di più forte, per fare qualcosa di più elaborato, qualcosa che possa saziare anche un ascoltatore un po' più affamato come potrei essere io, cioè qualcuno che ha ascoltato già tanti dischi e soprattutto magari anche roba progressive, o comunque qualcuno può aver ascoltato del jazz, della fusion, quindi difficilmente si accontenterà di quello che propongono ora, però la scelta starà a loro, voglio dire, e andrà bene comunque. La cosa per l'appunto che mi fa più piacere di tutte è che un gruppo italiano ha fatto un successo clamoroso senza troppo strizzare gli occhi a nessuno. Con l'immagine loro osano, con la musica loro osano e hanno spaccato, quindi osate.